...è la fine di presa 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 Vai, vai, vai! Vai! Hop! Tutto uno! Sì, ok! Vedi! Ehi! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Tocca via! Oh! Ok, ok! Prego! Ok, ok, ok! Prego! Ok, ok! Ok! Ok, ok! Ok! Ok, ok, ok! Ok, ok! Vai! Vai! Vaiš nobrić! E' la terza regolista. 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 E' la terza regolista.